Mettete il prete. Fa un prete, va. Guardatemi. Mettiti dritto, Giulio. Leva le mani da per terra. Posca. C'è stata la partita da allenatori loro, che giocano a pallone insieme. Non volgarità. Non c'è stata la partita da allenatori loro, che giocano a pallone insieme. E' freddo, freddo. Non c'è stata la partita. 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 Io sono un amico, che ho fatto la partita. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.